Mamma mia ragazzi, hashtag Ivo merda, mi raccomando, Ivo merda, lo voglio leggere sul quale si sciocca Il dipendente della shortcut è Marinelli, è veramente così Ma poverino, poverino ragazzi, pensa che si mangia se stesso lui, si mangia le dita la sera, poverino Quello che va in giro col Mercedes, bastardo, ma morirai, morirai, ma di più nemici, l'ho ucciso io, che sono di ghiaccio, ascoltate sto pezzo Siamo tosti, tosti, tosti Hitler, che cazzo mio, che coglioni Ai ai, che male